Tutti hanno il diavolo in corpo, i piemontesi hanno perduto il loro carattere abituale. I caffè ribollivano e lì si riversavano i malumori per le gravezze fiscali. Le delusioni per i nulli risultati concreti della guerra in Crimea, gli scontenti per l'atteggiamento troppo liberale e anticlericale del partito al governo. L'opposizione si manifestava anche nel comportamento di singoli e nella difezione dai propri gruppi politici. Per chiarire i motivi diversi del proprio dissenso. E questo avvenne sia per le elezioni comunali del luglio, col prevalere delle destre, Revel, Sclopis, sia nelle elezioni politiche del novembre, col forte aumento del partito conservatore clericale. Questo peraltro soprattutto in Savoia, in Liguria e in Sardegna, le regioni cioè più povere e le meno a contatto con la vita pulsante della capitale. Intensa e quasi diremmo avventurosa. Tale aumento delle destre eterogenee doveva avere la sua vittima e il Cavour non ci pensò due volte a sacrificare la rattazza. Ma risorsero le diatribe circa l'incameramento dei beni ecclesiastici e conventuali. Papa Camillo si è fatto frate ora e sembra non più volerlo. Che significa questo ripiegamento? Norberto Rosa della Gazzetta del Popolo dice di non crederci, pensando sia uno dei tanti stratagemmi camaleontici dell'astuto politico, e afferma che nemmeno il partito clericale l'ha presa sul serio, tanto più che il suo organo ufficiale, l'Armonia, dichiara appartenere il Cavour alla scuola utilitaria del Geremia Bentham. È perciò capace di propugnare domani per ragioni economiche quella riforma che oggi condanna per altre considerazioni. E fin lì il giornale non aveva tutti i torti. Le speranze del caffè. L'accanimento contro l'applicazione delle leggi sicardiane anche da parte europea, secondo il calendario divisionale, provinciale, mandamentale e comunale del 51. Aveva reso chiaro al re che la guerra per alcuni mirava a rovesciare il Piemonte costituzionale, a lacerare l'unica bandiera che, come il pennacchio di Enrico IV per i francesi, mostrava agli italiani dove dovevano rannodarsi. I codini, i retrivi, i nostalgici impenitenti dei perduti privilegi spargevano la voce, disonorevole per loro stessi, che la pronunciavano. Che Re fosse d'accordo con gli altri principi d'Europa nel voler tollerare di vedersi sventolare sugli occhi una bandiera come continuo fomito di speranze matte e di ribellioni. Viceversa, sempre il citato calendario del 1851 proseguiva affermando: Principato e libertà sono ormai in Piemonte una cosa sola. Amore e fede di popolo stanno a guarentigia del primo. Amore e fede di principe assicurano la seconda. Così Dio ci accordi il senno a ben valersi di elementi di possenza e di gloria che già abbiamo, e potrà il Piemonte divenire paese di invidia, come ora paese di speranza. E dal 51 al 57 era divenuto tale. Di fronte al risultato elettorale poi qualcuno avrebbe potuto esumare uno degli epigrammi del Baratta, scritto in una delle consultazioni elettorali del 49, quando non risultarono rieletti 2 deputati della sinistra, entrambi portanti il nome Bottoni.
Nelle ultime politiche tenzoni la sinistra ha perduto due bottoni. Sia bien che non si monderia o si plache, un'altra volta perderà le brache.